Non avrei mai immaginato di trovarmi in questa posizione. A raccontare il mio cuore a degli sconosciuti su internet. Ma la vita in modo tutto suo dilanciarti delle palle curve quando menote lo aspetti. Pensavo di avere tutto sotto controllo. Un buon lavoro, una bella casa. E una moglie che credevo fosse l'amore della mia vita. Ma eccomi qui, a cercare di dar un senso alla confusione che è diventata la mia realtà. Per arrivare subito al punto, mia moglie mi ha tradito. E non si trattava di una cosa isolata. Non ha fatto le cose di nascosto con una sola persona alle mispale. No, è andata a letto con più persone, sia uomini che donne. E la cosa peggiore è che non lo vede nemmeno come un tradimento. Dai che le cose stanno così, che sto esagerando. Che quello che ha fatto non conta perché è successo alla festa scambista. A quanto pare, per lei fa bene così. E per tutto questo tempo, io ero completamente all'oscuro di tutto. Mi sento un idiota, ma prima di entrarmi nei dettagli più crudi. Forse dovrei partire dall'inizio. Altrimenti, niente di tutto questo avrà senso. Ho conosciuto Elisa ai tempi dell'università. Ero al terzo anno mi stavo specializzando in economia aziendale. E mi distraggiavo tra le lezioni e un lavoro part-time. In una caffetteria locale. Un giorno è entrata e sono stata subito attratta da lei. Aveva una presenza magnetica di quelle che ti fanno venire foglia. Di starle vicino, di conoscerla. Non era solo bella, aveva una sicurezza inebriante. Mi ha conquistato dal momento in cui abbiamo iniziato a parlare. Siamo andati subito d'accordo. C'è stato un legame immediato, del tipo che può parlare per ore. E avere ancora qualcosa da dire. Abbiamo iniziato a frequentarci e in breve tempo sembrava che fossimo destinati a stare insieme. Era intelligente, divertente e avventurosa. Tutto ciò che volevo in una compagna. Mi sono innamorato di lei e di brutto. Non passò molto tempo prima che sapessi di voler passare il resto della mia vita con lei. E lei sembrava pensarla allo stesso modo. Dopo la laurea entrambi abbiamo trovato un lavoro decente. Io ho ottenuto una posizione manageriale di medio livello in un'azienda tecnologica. Elisa ha iniziato a lavorare come grafica per un'azienda di marketing emergente. Siamo andati a vivere insieme, ci siamo sposati. E la vita sembrava perfetta. Abbiamo comprato una casa in un bel quartiere. Il tipo di posto in cui si vorrebbe crescere una famiglia. Pensavo che stessimo costruendo qualcosa di vero, qualcosa di duratura. Elisa è sempre stata un tipo avventuroso, soprattutto nella nostra vita sessuale. Amava approvare cose nuove, spingersi oltre i limiti. Ole poca lo vedevo come un aspetto positivo. Manteneva la nostra relazione eccitante e fresca. Ma ora, ripensandoci, mi rendo conto che non si trattava solo di questo. Era sempre alla ricerca del prossimo brivido, della prossima nuova esperienza. E io lo hasiccionata perché l'amavo e mi fidavo completamente di lei. C'erano dei momenti pro piccole cose che diceva o faceva e che col senno di poi. Avrebbero dovuto essere dei campanelli d'allarme. Come quella volta che mi chiese casualmente, ti interesserebbe andare a una festa di scambisti. Eravamo seduti sul divano a guardare un film e, all'improvviso, mi ha fatto questa domanda. Ricordo di aver riso, di averle detto che non faceva per me, che non ero interessato a condividerla con nessun altro.
Pensavo di averciarito i miei sentimenti, e lei sembrò accettare la mia risposta. L'argomento fu abbandonato con la stessa rapidità con cui fu sollevato e non ci pensai più. Ma ora vorrei averlo fatto. Avrei voluto far più domande, cercare di capire perché avesse tirato fuori l'argomento. Ma non l'ho fatto. Mi sono fidato di lei, e questa fiducia mi ha accettato su ciò che stava realmente accadendo. Elisa aveva due amiche intime, Emma e Sarah. Erano sempre insieme. Erano come i tre moschettieri. Si mandavano continuamente messaggi, si incontravano per un caffè, facevano shopping, andavano in discoteca. All'inizio non ci ho fatto caso. Mi sembrava normale che avesse degli amici intimi, persone con cui confidarsi. Ero contenta che avesse quel sistema di sostegno. Ma col tempo ho notato che passava sempre più tempo con loro. Quella che era iniziata come una serata occasionale si era trasformata in una cosa regolare. La serata tra ragazze divenne quasi ogni settimana e ogni volta che usciva tornava un po' più tardi, un po' più distante. Una sera mi disse che lei e le ragazze sarebbero andate in un nuovo locale del centro. Non ci pensai molto. Rimasi a casa pensando di recuperare un po' di lavoro e magari di guardare una partita. Ma con il passare della serata qualcosa cominciò a non quadrar. Non era da Lisa uscire e non farsi sentire. Anche solo per farmi sapere che si stava divertendo. Provai a chiamarla, ma non rispose. All'inizio pensai che forse si trovava in una zona rumorosa del locale o aveva il telefono silenzioso. Ma con il passare delle ore ho iniziato a preoccuparmi. Ho chiamato di nuovo e ancora niente. Mandai alcuni messaggi cercando di mantenere la calma, ma quando non ottenni risposta la mia mente iniziò a correre. Dov'era? Perché non rispondeva? Iniziai a camminare nel soggiorno cercando di calmarmi. Continuavo a ripetermi che non era niente, che era solo fuori a divertirsi e che mi avrebbe chiamato quando avrebbe potuto. Ma quella fastidiosa sensazione alla bocca dello stomaco non se ne andava. Così? Ho fatto quello che avrebbe fatto qualsiasi marito preoccupato. Ho chiamato Emma pensando che forse erano insieme. Emma rispose al secondo squillo. Sembrava un po' sorpresa di sentirmi, il che mi è sembrato strano. Quando le chiesi se era con Lisa fece una pausa prima di rispondere. No, sono a casa con mio marito. Perché? Fa tutto bene. Questo fu il primo vero segnale di allarme che qualcosa non andava. Lisa mi aveva detto che sarebbe uscita con Emma e Sarah, quindi perché Emma era a casa. Cercai di non pensarci, dicendomi che forse Lisa aveva cambiato programma e non aveva avuto modo di dirmelo. Ma poi ho chiamato Sarah. Mi tremavano le mani mentre componevo il suo numero. Non so perché, ma avevo la sensazione che qualsiasi cosa stesse per dire avrebbe cambiato tutto. Quando rispose, le chiesi se era con Lisa. La sua risposta mi fece correre un brivido lungo la schiena. Non parlo con Lisa da circa 6 mesi, disse. La mia mente si fece vuota. 6 mesi? Non poteva essere vero. Eravamo usciti tutti insieme solo poche settimane prima. Come potevano parlare con Lisa da 6 mesi? La ringrai e riattaccia il telefono sentendomi come se il terreno mi fosse stato strappato da sotto i piedi. Era confusa, preoccupata e spaventata. Niente aveva più senso. Dove diavolo era mia moglie? E se non era con Emma o Sarah, con chi era?
I miei pensieri si muovevano a spirale, saltando a ogni sorta di conclusione, nessuna delle quali positiva. E se stesse facendo qualcosa che non doveva fare e se fosse stata con qualcun altro. Il pensiero mi faceva rivoltare lo stomaco. Rimasi lì, con la mente che correva tra un milione di pensieri, nessuno dei quali positivo. Dove diavolo era mia moglie? Il silenzio del suo telefono, le strane risposte dei suoi amici. Tutto faceva pensare a qualcosa di terribile. Poi mi colpì come una tonnellata di mattoni. L'applicazione trova il mio iPhone. La avevamo impostata all'inizio della nostra relazione, nel caso in cui uno dei due avesse perso il telefono. Non ci pensavo da anni, ma ora sembrava la mia unica opzione. Presi il telefono e aprì l'applicazione. Con le mani che mi tremavano mentre aspettavo che si caricasse. Quando finalmente lo fece, enam di la sua posizione sulla mappa. Mi si strinse il cuore. L'indirizzo era sconosciuto, un posto dove non era mai stata prima. Non era in città, era in Campagna, a chilometri di distanza da dove vivevamo. Non esitai. Saltai macchina e misi in moto. La mia mente era un turbine di emozioni mentre guidavo. Mentre percorrevo le strade buie e tortuose, il cuore mi batteva nel petto. Paura, rabbia, confusione. Tutti vorticavano insieme, sopra facendomi. Ma in mezzo al chaos, una piccola parte di me si aggrappava alla speranza. Forse non era come pensavo. Forse era solo in giro con dei nuovi amici di cui non mi aveva parlato prima. E si trattava di un grosso malinteso. Ma nel profondo, sapevo che non era così. La sensazione fastidiosa che avevo dentro mi diceva che c'era qualcosa di molto, molto sbagliato. Dopo quella che mi sembra un'eternità, arrivai all'indirizzo. Era una grande casa di Campagna, isolata e circondata da un'altra recinzione. Il posto era molto più stravagante di quanto mi aspettassi con un prato curato. E cancelli alti e imponenti. Non c'era modo di vedere all'interno. La recinzione impediva di vedere ciò che accadeva al di là di essa. E come se non bastasse, al cancello era appostata una guardia con un'espressione severa. Mentre mi guardava avvicinarsi. Accostai, scesi dall'auto, cercando di mantenere la calma mentre mi avvicinavo al cancello. La guardia mi guardò con sospetto, senza dire una parola. Ehi, sto cercando mia moglie, cominciai, cercando di mantenere la voce ferma. Il suo telefono indica che qui. È un'emergenza, devo solo vederla. La guardia scosse la testa. Mi dispiace, signore. Questo è un evento privato. Se non è in lista, non posso farla entrar. Senti un'ondata di panico. Ti prego, ti supplico. Credo che ci sia qualcosa che non va. Mi faccia entrare solo per qualche minuto. Non mi serve altro. Ma lui era impassibile. Non posso farlo, signore. Per favore, se ne vada. Sapevo che discutere con lui non mi avrebbe portato da nessuna parte. Così mi voltai e tornai alla macchina. Ma non me ne sarei andato. Non senza aver scoperto cosa diavolo stava succedendo. Feci un respiro profondo, cercando di calmare i nervi e presi una decisione. Avrei trovato un altro modo per entrar. Ho percorso il perimetro della proprietà, cercando un punto in cui la recinzione potesse essere più facile da scavalcare.
dopo qualche minuto trova una sessione che sembrava un po' più bassa. Un po' meno imponente. Parcheggia il auto, scesi e mi diresi verso la recinzione. Il cuore mi batteva forte mentre mi aggrappavo al metallo e iniziavo ad arrampicciarmi. Non fu facile, ma riuscì a trascinarmi oltre, lasciandomi cadere dall'altra parte. Atterrai in una macchia di cespugli, con il suono attutito dal fruscio delle foglie. Mi accovacciai per un attimo, riprendendo fiato. Poi mi raddrizzai e cominciai a muovermi nell'ombra. Più mi avvicinava alla casa, più il rumore diventava forte. Musica, risate, voci che si mescolavano in una sinfonia caotica. E poi girato l'angolo della casa, lo vidi. Il locale era pieno di persone, tutte vestite di tutto punto. Che tenevano in mano drink, ridevano e si mescolavano come se fosse una sorta di festa di lustro. Ma non era una festa qualsiasi. Più mi avventurava all'interno, più mi rendevo conto di ciò che stava accadendo. Le coppie erano impegnate in atti intimi proprio all'aperto. A malapena nascosti dalle luci soffuse e dalla disposizione strategica dei mobili. Era un vero e proprio sex party, qualcosa che usciva da una fantasia contorta. Mi si rivolto lo stomaco, ma continuai ad avanzare. Scrutando la folla alla ricerca di qualsiasi segno di Lisa. Ho vagato tra la folla per un quarto d'ora, con il cuore che mi battava ogni passo. Le persone erano ovunque, alcune impegnate in una conversazione, altre. Beh, facevano molto più che parlare. Alcune persone mi lanciarono un'occhiata, alcune sorrisero addirittura. Ma io le ignorai, concentrandomi unicamente sulla ricerca di lei. A un certo punto, un uomo mi si avvicinò, sorridendo mentre mi porgeva un drink. Ehi, amico, sembri perso, fu un drink? Scossi la testa, cercando di mantenere la calma. No, grazie, sto cercando qualcuno. Ah, capisco, disse lui, evidentemente non cogliendo la mia ansia. Ci stai cercando? Tirai fuori il mio telefono e gli mostrai una foto di Lisa. L'hai vista? Guardò la foto per un attimo, poi annui. Sì, è qui. Controlla la stanza in fondo al corridoio, seconda porta a destra. Credo di averla vista entrar poco fa, lo ringrai, con il cuore in gola. Mentre mi dirigevo nella direzione che mi aveva indicato. Il corridoio era poco illuminato. La musica della sala principale si affieoliva in sottofondo. Mentre mi avvicinavo alla porta. La mia mano tremava mentre prendevo la maniglia. Temendo quello che avrei potuto trovare dall'altra parte. Ma dovevo sapere? Dovevo vedere con i miei occhi. Apri la porta ed entrai, con il fiato in gola per lo spettacolo che mi si parò davanti. La stanza era piena di persone, alcune semisvestite, altre completamente nude. E in mezzo a tutto questo c'era Lisa aggrovigliata con diversi uomini e donne. Il mio mondo andò in frantumi in quell'istante. Rideva, gemeva, completamente inara del fatto che fosse appena entrato. I suoi occhi erano annebbiati, i suoi movimenti erano disordinati. Era completamente ubriaca. Non potevo credere a quello che stavo vedendo. Questa era la donna che avevo amato, la donna che avevo sposato. Ed era qui, nel bel mezzo di un'orgia disgustosa. Come se nulla fosse importante.
Mi sentivo malevino al midolo, ma mi costrinsi et andare avanti. Le afferrai la mano per allontanarla dal caos, ma lei reagia stento. Anzi, mi guardò con un sorriso da ubriaca e disse, unisci, ti ami. Sicuramente a qualcun altro interesse, no? Le sue parole mi colpirono come uno schiaffo in faccia. Non potevo nemmeno rispondere. Non le importava. Non ebbene la decenza di vergognarsi. Si limitò a fissarmi, come se tutto ciò fosse perfettamente normale. Cercai di allontanarla, ma prima che potessi allontanarmi. La porta si spalancò et entrò una guardia giurata. Mi afferrò per un braccio, allontanando mi da Lisa. E prima che mi rendessi conto, fui trascinato fuori dalla stanza. Fuori dalla casa, e gettato senza tanta cerimonia e fuori dal cancello di ingresso. Mi avviai verso l'auto. Con la mente che girava e il cuore che si frantumava in un milione di pesi. Mi sedetti al volante, con lo sguardo perso nel vuoto. Senza sapere cosa far. Tutto ciò che pensavo di sapere, tutto ciò in cui avevo creduto. Era sparito in un istante che cosa avrei dovuto fare adesso. Tornai a casa stordito, con gli eventi della notte che si ripetevano. Nella mia mente come un incubo da cui non riuscivo a svegliarmi. L'immagine di Lisa, aggrovigliata con degli estranei in quella scena disgustosa. Era impressa nella mia memoria. Mi sentivo intorpidito, come se una parte di me fosse morta in quella stanza. Quando entra in il vialetto, non sapevo nemmeno come avessi fatto a tornare a casa. Mi tremavano le mani mentre aprivo la porta et entravo a fatica. La casa sembrava vuota, come se non fosse più mia. Andai subito in cucina, presi una bottiglia di whisky dalla credenza. E non mi preoccupai di prendere un bicchiere. Tolsi il tappo e bevi direttamente dalla bottiglia. Trangugiandola come se fosse acqua. Il bruciore dell'alcol era una gradita distrazione del dolore che mi dilaniava dentro. Non mi fermai, finché non senti il torpore diffondersi nel mio corpo. Smusando i contorni dei miei pensieri. Non so per quanto tempo rimasi seduto lì a fissare il nulla con la bottiglia di whisky stretta in mano. Il tempo sembrava sfociare. La notte passava in una nebbia di alcol e ricordi amari. A un certo punto devo essere svenuto, perché subito dopo era mattina. E la luce che filtrava dalle finestre sembrava uno scherzo crudele. La testa mi batteva, la bocca era secca come carta vetrata. Ma non era nulla in confronto al dolore che sentivo nel petto. Poi senti il rumore della porta di ingresso che si apriva cigolando. Sapevo ci era prima ancora di guardare. Lisa entrò barcolando nella stanza. Come se fosse stata investita da un camion. Il trucco era sbavato. I capelli aggrovigliati e si reggeva a malapena in piedi. La sua vista mi riempì di un misto di rabbia e disperazione. Come eravamo arrivati fin qui? Come era andato tutto così male? Mi alzai in piedi, la stanza girava leggermente mentre cercavo di stabilizzarmi. Lisa, chiamai, con la voce roca dalla sera prima. Lei non rispose, si limitò a spostarsi verso il divano e a crollarci sopra. Lisa? La chiamai di nuovo, questa volta più forte. Ma lei continuava a non guardarmi. Era come se non esistessi più per lei. Infine, mormoreò. Cosa fua? La sua voce era abbastanza. Le parole a malapena coerenti.
Cosa foglio, ripetei, incredulo. Foglio sapre cosa di avolo stea succedendo. Foglio sapre perché hai fatto questo? Perché mi hai tradito in questo modo? Lei rise di un suono vuoto, faccio, tradito? Non essere così drammatico. Non è un tradimento, è solo come stanno le cose. Sei tu che stai esagerando. Mi senti ribolire il sangue alle sue parole. Come può dire questo? Quello che stavi facendo? Quello che mi hai offerto? Non è tradimento. Lei scrollò le spalle. Come se fosse la cosa più naturale del mondo. Non lo capisci e basta. Non è un grosso problema. Sei tu quella che è stata così rigida. Che vuole sempre le cose a modo suo. Forse, se non fossi così rigido, non saremmo in questo casino. Quindi adesso è colpa mia? Che sì. Con l'incredulità e la rabbia che mi assalivano. Stai dicendo che quello che hai fatto è colpa mia? Lei alzò gli occhi, con aria annoiata. Sto dicendo che forse avresti dovuto avere una mentalità più aperta. Se fosse stata disposta a provare cose nuove, non saremmo qui. Ma no. Dovevi sempre fare le cose a modo tuo? Non potevo più ascoltare questa logica contorta. Lo stomaco mi si rivoltò per il disgusto. Non solo per le sue parole, ma anche per la consapevolezza che la donna che credevo di conoscere era sparita. Sostituita da un estranea che non mostrava alcun rimorso. Per il dolore che aveva causato. Foglio il divorzio. Dissi. Con voce fredda e definitiva. Lei non si scompose nemmeno. Per mi va bene, rispose quasi pigramente. Ma poi aggiunse. Ma dovrai trasferirti? Questa casa mi appartiene. Non vado da nessuna parte. Le sue parole mi colpirono come una mazzata. La casa era sua. Come facevo a non saperlo? Era un altro tradimento. Un altro giro di fight. Non potevo restar qui. Non con lei. Non dopo tutto. Ma non avevo un posto dove andare. Senza dire altro mi voltai e uscì dalla stanza. Avevo bisogno di schiarirmi le idee. Di parlare con qualcuno che non avrebbe rigirato la verità in una giustificazione distorta. La mia mente andò a una vecchia amica. Una delle ex amiche intime di Lisa, che nell'ultimo anno era rimasta distante. Avrebbe potuto avere delle risposte. Tirai fuori il telefono e composi il suo numero. Con il cuore che mi batteva nel petto mentre squillava. Rispose al terzo squillo. Pronto? La voce di Sara era cauta. Come se non fosse sicura di ci stesse chiamando. Sono io. Dissi cercando di mantenere la voce ferma. Ho bisogno di parlarti. Posso venire da te? Ci fu una pausa. E poi lei sospirò. Erto. Sarò qui. Non persi tempo. Presi le chiavi e andai a casa sua. Con i pensieri confusi mentre cercavo di mettere insieme i pezzi. Di quello che era successo. Quando arrivai, Sara mi aspettava sulla porta. Con un'espressione mista di preoccupazione e di altro. Forse di pietà. Mi fece entrare e ci sedemmo nel suo salotto. Era da un po' che non venivo qui. La casa era ordinata, quasi troppo ordinata.
Come se avesse cercato di tenersi occupata con le pulizie. Notai che non c'erano segni di un fidanzato. O di qualcun altro che vivesse con lei. Era sempre state indipendente, ma ora mi sembrava triste. Mi dispiace di essere arrivata così. Cominciai a male scosse la testa. Non c'è problema. Ho pensato che qualcosa non andasse quando hai chiamato. Che cosa è successo? Ho esitato non sapendo da dove cominciare. Alla fine sbottai. Elisa è finita. L'ho becciata a una festa. Era una festa erotica, Sara. Era con così tante persone. Non elho nemmeno riconosciuta. L'espressione di Sara non cambiò. Ma enam di la tristezza nei suoi occhi. Mi dispiace tanto. Dissi a bassa voce. Sapevo che le cose tra voi due non andavano bene. Ma non mi ero resa conto che le cose fossero andate così male. La guardai alla disperata ricerca di risposta. Da quanto tempo fa avanti? Da quanto tempo è così? Sara sospirò, appoggiandosi alla sedia. Da molto tempo. È iniziato anni fa. Mi peggiorato, dopo che è entrata in quelle feste. Eravamo molto unite. Ma quando hai iniziato a percorrere quella strada. Non ho potuto seguirla. Non si trattava solo delle feste. Ma di tutto, le bugie, la manipolazione. Ho dovuto prendere le distanze. Le sue parole furono come un pugno allo stomaco. Quindi non ero solo io. Elisa era così da molto tempo. E io ero stata troppo cieca per vederlo. O forse non volevo vederlo. Mi dispiace che tu abbia dovuto affrontare tutto questo da sola. Dissi, con la voce vuota. Sara fece un sorriso triste. Non è colpa tua. Lei ha fatto le sue scelte. Ma tu non te lo meriti. Rimanemo in silenzio per un po'. Con il peso di tutto ciò che incombeva su di noi. Alla fine, Sara, ruppe il silenzio. Hai un posto dove andare? Voglio dire, dopo tutto, scossi la testa. No, mi ha detto di lasciare la casa. Ha detto che sua. Sara si accigliò. Puoi restare qui, se vuoi, solo finché non avrai capito come stanno le cose. La guardai sorpreso dall'offerta. Sei sicura, lei annui. Certo, non hai bisogno di stare da solo in questo momento. E sinceramente, nemmeno io. Provai ondata di sollievo qualcosa che non provavo da una vita. Grazie. Dissi, con la voce che si incrinava. Sara, mi rivolse un sorriso rassicurante. Supereremo tutto questo. Ok? Un passo alla volta. I giorni diventarono settimane e, prima che mi ne rendessi conto, il tempo sembra confondersi. Il processo di divorzio che temevo si sarebbe trascinato all'infinito. Rivolse in modo sorprendentemente rapido. Elisa non si oppose, non le importava. Voleva la casa e la avuta. Ma io ero troppo esausto per discutere. Volevo solo che fosse finita, che andassi avanti con la mia vita. Qualunque cosa significasse adesso? Vivere con Sara in questo periodo è stato strano e confortante allo stesso tempo. All'inizio mi sono sentita un'intrusa. Come se stessi imponendo il suo spazio. Ma lei non mi ha mai fatto sentire così. Era paziente, comprensiva e sempre presente quando avevo bisogno di parlare.
O quando avevo bisogno di qualcuno che si sedesse con me in silenzio. Con il passare dei giorni, qualcosa cominciò a cambiare tra noi. Non era immediato, ma era lì che cresceva lentamente. Come un seme piantato in profondità nel terreno. Abbiamo iniziato a passare più tempo insieme. Non solo come amici, ma come qualcosa di più. Facevamo passeggiate, cucinavamo la cena insieme. Guardavamo film fino a tarda notte. Mi ritrovai ad aspettare con ansia questi momenti. Il modo in cui mi faceva ridere. Il modo in cui sembrava capire ciò di cui avevo bisogno ancora prima di me. Una sera, mentre eravamo seduti sul suo divano. In un confortevole silenzio, si girò verso di me. Con gli occhi che mi scrutavano. Sai, esordie esitante. Non voglio che tu te ne vada. La guardai, sorpreso. Cosa vuoi dire? Voglio che tu rimanga, che tu viva qui con me. So che molto da chiedere e non voglio farti pressione. Ma ci tengo a te molto. E non credo di volerti perdere adesso. Le sue parole rimasero sospese nell'aria. E senti un calore che si diffondeva in me. Qualcosa che non sentivo da molto tempo. Avevo imparato a tenere a Sara. Più di quanto mi rendessi conto. Ma l'idea di andare avanti, di impegnarmi in qualcosa di nuovo. Dopo tutto quello che era successo, era scoraggiante. Non sapevo se ero pronto. Non è facile per me. Amisi, con la voce appena sopra un sussurro. Dopo tutto quello che è successo con Lisa. È difficile fidarsi di nuovo, credere in qualcosa di nuovo. Ma tu? Tu mi sei stato vicino in modi di cui non sapevo nemmeno di aver bisogno. E questo significa per me più di quanto possa esprimere a parole. Sara mi prese la mano con un tocco gentile ma deciso. Non ti sto chiedendo di affrettare i tempi. Possiamo affrontare la cosa un giorno alla volta. Ma voglio che tu sappia che non sei sola in questa situazione. Possiamo trovare una soluzione insieme. Le sue parole, la sua sincerità, hanno fatto breccia nei muri. Che avevo costruito intorno a me. Era ancora difficile. La fiducia non era più facile da ottenere. Ma con lei al mio fianco non sembrava così impossibile. Così sono rimasto. E man mano che le settimane diventavano mesi. Sara e io ci avvicinavamo. Il nostro legame si approfondiva ogni giorno che passava. Non era sempre facile. C'erano momenti in cui il passato minacciava di oscurare il presente. Ma Sara era paziente, comprensiva e sempre pronta a riportarmi indietro. Quando iniziavo a sbandare. Il suo sostegno, la sua gentilezza. Mi hanno aiutato a guarire in modi che non credevo possibili. E lentamente ho iniziato a capire che forse, solo forse, avrei potuto trovare di nuovo la felicità. Con lei, mentre mi sedevo davanti al computer, fissando lo schermo. La realtà di ciò che avevo scoperto mi colpì come un treno merci. Erano decine, forse addirittura centinaia, di foto e video. Di quelle feste a cui Lisa aveva partecipato. Era tutto lì, esposto in un dettaglio straziante. Ogni momento sordido che mi aveva nascosto con tanta disinvoltura. Potevo vedere la ridere, mescolarsi con persone che non avevo mai conosciuto. Di cui non aveva mai parlato. Ma non era solo quello.
Era il modo in cui appariva in quelle foto. Il modo in cui sembrava godere dell'attenzione. Completamente immersa nella vita che aveva scelto senza di me. Non riuscivo a staccare gli occhi dallo schermo. Ogni foto era come un pugnale nel cuore. Un promemoria di quanto fosse andata avanti. Di quanto poco avessi significato per lei alla fine. Non c'era vergogna nei suoi occhi, e né esitazione. Si stava divertendo come non mai, completamente disinibita. Era come se fosse diventata un'altra persona. Una persona che non riconoscevo nemmeno. La donna di quelle foto non era la Lisa che avevo sposato. Era una persona completamente diversa. Una persona che mi aveva abbandonato senza pensarci 2 volte. E poi c'era il video. La mia mano si è soffermata sul pulsante di riproduzione. Una parte di me voleva chiudere il portatile. E fingere di non aver visto nulla di tutto ciò. Ma non potevo. Dovevo sapere. Dovevo vedere con i miei occhi quanto fosse profondo il suo tradimento. Così ho cliccato su play. Il video iniziava con un'inquadratura traballante. Come se qualcuno avesse premuto casualmente il tasto di registrazione. La telecamera ha attraversato una stanza piena di persone. Alcune che bevevano, altre che ridevano. Altre ancora che erano già impegnate in atti. Che mi facevano rivoltare lo stomaco. E poi, azzumato su di lei, Lisa. Proprio in mezzo a tutto questo. Completamente a suo agio. Il riso illuminato da un sorriso che non vedevo da anni. Sembrava che quel posto le appartenesse. Che fosse il luogo in cui era veramente felice. La telecamera continuava a girare, riprendendo tutto. Il modo in cui si muoveva. Il modo in cui interagiva con gli altri. Il modo in cui sembrava dimenticare l'esistenza. Del mondo fuori da quella stanza. Era un'orgia in piena regola. E lei era la star dello spettacolo. La mia mente si svuotò mentre guardavo. E una sensazione di malessere si insediò nel mio stomaco. Come si era arrivati a questo? Come avevo fatto a non cogliere i segnali? Come avevo fatto a essere così secco? Ci usi il portatile con le mani che mi tremavano? La rabbia che ribolliva dentro di me. Dalla sera in cui la avevo trovata a quella festa. Cominciò a ribollire. Mi aveva tolto tutto. La mia fiducia, il mio amore. Il mio senso di sicurezza. E lo aveva ridotto in 1000 pezzi. E ora viveva la sua vita. Come se nulla di tutto ciò fosse importante. Come se io non contassi nulla. Sapevo che non potevo lasciar perdere. Non potevo cancellare quei file. E andare avanti come se non fosse successo nulla. Doveva pagare per quello che aveva fatto. Per il dolore che aveva causato. Ma sapevo anche che non potevo coinvolgere Sara. In questa storia. Lei era l'unica cosa buona della mia vita in questo momento. E non volevo macchiare quello che stavamo costruendo. Con l'oscurità che aveva consumato il mio passato. Così, mi lo tenni per me. Spelendo la rabbia nel profondo. Mentre formulavo il mio piano. Ho trascorso i giorni successivi a preparare tutto. Ho creato account anonimi su varie piattaforme. Di social media e forum. Utilizzando una VPN per coprire le mie tracce. Ho cercato su internet i luoghi in cui le foto e i video.
Avrebbero avuto il massimo impatto. Dove si sarebbero diffusi più velocemente. Volevo essere sicuro che quando il martello sarebbe arrivato forte. Quando tutto era pronto, ho caricato i file. Non ho aggiunto alcun commento. Non ho cercato di spiegare o giustificare quello che stavo facendo. Ho lasciato che le immagini parlassero da sole. Le foto e i video erano abbastanza espliciti da sapere che avrebbero attirato l'attenzione dell'agente. Che sarebbero stati condivisi e ricondivisi finché non fossero stati ovunque. Ho premuto invio e poi ho aspettato. All'inizio non è successo nulla. I post ricevevano qualche like, qualche commento, ma niente di importante. Cominciai a pensare che, forse, si era trattato di una perdita di tempo. Che internet avrebbe inghiottito tutto e sarebbe passata oltre. Ma poi, qualche giorno dopo, sono iniziate le conseguenze. Tutto è iniziato con una telefonata di una vecchia conoscenza che lavorava ancora nella stessa azienda di Lisa. Sembrava quasi contento mentre mi comunicava la notizia. A quanto pare, qualcuno aveva inviato una soffiata anonima al suo datore di lavoro con i link alle foto e ai video. Non potevano rischiare la cattiva pubblicità, soprattutto se lei occupava una posizione che rappresentava pubblicamente l'azienda. Non avevano altra scelta che licenziarla con effetto immediato. Nessuna liquidazione, nessuna raccomandazione. Semplicemente fuori dalla porta. Avrei dovuto provare pena per lei. Forse anche un po' di colpa. Ma tutto ciò che provai fu soddisfazione. Aveva ghiacciato con il fuoco e ora si stava bruciando. Le notizie non si fermarono lì. Si diffuserà rapidamente la notizia che i suoi parenti, quelli che le erano sempre stati accanto, in ogni caso, le avevano voltato le spalle. Erano imbarazzati, disgustati da ciò che aveva fatto. E non volevano avere nulla a che fare con lei. Le telefonate e le visite erano cessate. Ora era sola. Proprio come aveva lasciato Solami. E poi ho saputo del club. Il luogo dove tutto era iniziato. Dove lei aveva trascorso così tanto tempo. Stava affrontando la sua crisi. Le persone tenevano l'anonimato più di ogni altra cosa. E ora che le foto e i video erano diventati pubblici. Tutti sapevano cosa succedeva dietro quelle porte chiuse. Le iscrizioni erano state cancellate in massa. La reputazione del club era in rovina. E il club stava perdendo denaro. Era solo questione di tempo prima che dovessero chiudere. Mi sedetti, assimilando il tutto. E un senso di ciupa soddisfazione si posò su di me. La donna che aveva distrutto la mia vita stava ora affrontando la sua stessa distruzione. Mi sembrava che fosse stata fatta giustizia. Che fosse stato finalmente ristabilito un equilibrio. Se ne sono felice, inequivocabilmente. Ha avuto ciò che si meritava. Ma d'altra parte come non comportereste al mio posto? Aggiornamento. È difficile credere che sia passato un anno intro. Da quando tutto è accaduto. Il tempo ha uno strano modo di andare avanti. Anche quando si pensa che non lo farà mai. Guardando indietro,
ora, sembra un epoca diversa. Un capitolo della mia vita che sono felice. Di aver finalmente chiuso. E nel anno trascorso sono cambiate molte cose. La maggior parte delle quali in meglio. Sono felice di poter dire che Sara e io ci siamo sposati qualche mese fa. Non è stato un matrimonio in grande stile. Ma solo una piccola riunione tra amici intimi. Ma è stato perfetto. È stata la mia roccia in tutto questo. E sono grato ogni giorno di averla al mio fianco. La vita con lei è tutto ciò di cui non sapevo di aver bisogno. C'è pace, c'è amore e soprattutto c'è fiducia. Non pensavo di potermi fidare di nuovo di qualcuno. Dopo quello che è successo. Ma Sara mi ha dimostrato che mi sbagliavo. Nel miglior modo possibile. Sono felice, davvero felice. In questo nuovo capitolo della mia vita. Credo che la vita non sia priva di ricordi del passato. Qualche sera fa? Sara e io eravamo fuori a fare una passeggiata in città. Era una di quelle notti tranquille e silenziose. In cui tutto sembra perfetto. Le strade erano tranquille. L'aria era frizzante e ci stavamo godendo la reciproca compagnia. Poi, con la coda dell'occhio, ho visto una persona appoggiata a un lampione. Che riusciva a malapena a stare in piedi. All'inizio non la riconobi. Sembrava così diversa. Spettinata con i vestiti che le pendevano addosso. In un modo che faceva capire che non erano stati lavati da giorni. I capelli erano scompigliati. Il viso smunto e gli occhi vuoti. Mi ci vuole un attimo per capire ci fosse. Gisa. La mia ex moglie. Ex. Era chiaramente ubriaca. Forse peggio che ubriaca. A giudicare dall'aspetto. Era finita in una brutta compagnia. E non faceva più uso solo di alcol. C'è stato un tempo in cui vederla così. Mi avrebbe fatto appesi. Mi avrebbe fatto venire voglia di tendere la mano. Di aiutar. Ma ora non più. Non ho provato nulla. Nessuna pietà. Nessuna rabbia. Nemmeno tristezza. Solo. Niente. Non mi ha visto. O se lo ha fatto. Non mi ha riconosciuto. E io non ho fatto di tutto per far notare la mia presenza. Continuai a camminare. Con la mano di Sara nella mia. Mentre la sopravamo. E ci inoltravamo nella notte. Non volevo nemmeno aiutarla. Ha fatto le sue scelte. E ora ne subisce le conseguenze. Non spetta a me salvarla. Non più. Quindi, credo che questo sia il punto in cui chiudo. Grazie a tutti coloro che mi hanno accompagnato. In questo viaggio. Per il sostegno e I consigli. Ora sono in un posto migliore. E sono pronta a lasciarmi il passato alle spalle. Auguro a tutti voi la migliore fortuna nelle vostre vite. E spero che possiate trovare la felicità che ho trovato io. Arrivederci.